Allora, rieccoci qua. Polesine terzultimo in Italia, riprendo il titolo proprio della notizia, nella classifica della salute, pesa lo scarso numero di medici di base e l'incidenza di patologie legate all'anzianità. L'aspettativa di vita è superiore alla media di molti capoluoghi, quindi questo va anche bene. Ci sono poi, è una classifica stilata dal Sole 24 Ore sulla base di 12 indicatori che incarnano 3 aspetti fondamentali della salute: performance demografiche, eccetera, però analizzano anche i livelli sociosanitari. Allora, vediamo un po' di analizzare questo quadro, visto che anche tanti polesani, suoi, diciamo così, vicini, ci hanno telefonato dicendo: voi non parlate poco del Polesine, parlate poco di questa realtà che è un po' diversa dalle altre. Però comunque si arriva in là nel tempo, quindi c'è anche una qualità di vita che è forse più vicina a quelle che sono le aspettative di vita, o non è così? Sì, intanto per collegarmi alle cose che diceva Gino prima, nel piano sociosanitario, il nuovo piano, c'è scritto che il 75% della spesa sanitaria è indirizzata verso le malattie croniche. E queste cifre sono in aumento, no? C'è un piano delle cronicità del 2016, parlava del 2020, quindi fra qualche giorno, qualche mese, che si arriva all'80% a livello nazionale, ma il Veneto più o meno è in linea. Allora, la provincia di Rovigo è nel bene o nel male, l'aspettativa di vita è un bene, per altri aspetti è un problema, perché queste malattie croniche sono più alte che in tutto il resto del Veneto, no? Per esempio il diabete, le broncopneumopatie croniche ostruttive, no, faccio fatica a dirlo, e l'ipertensione, sono tutte malattie croniche, sì, dove in base a dati della regione ufficiale la provincia di Rovigo è quella che ha i bisogni più alti di... Quella ricerca lì in pratica tiene conto di vari parametri, fra cui qualcuno che è stato contestato anche dal nostro direttore generale, e qualche dubbio ce l'abbiamo anche noi sulla presenza dei medici. Per esempio a noi risulta che non è dello 0,5 ma 0,7 per 1000. No? Cioè voi dite ci sono pochi medici di base. Comunque il problema di medici ci sarà sicuramente, perché c'è un mucchio di gente che sta andando in pensione, quindi è comunque un problema. Se non c'è adesso ci sarà tra poco. E questo è... Ma sicuramente la questione delle patologie che ci sono in Polesine è questo. Noi abbiamo ricerche anche interne che abbiamo fatto come sindacato, come CGL. Il professor Rebba dell'Università di Padova ha fatto una ricerca da anni che si dimostra che il Polesine ha i più alti bisogni di assistenza sanitaria di tutto il Veneto. E fino a qualche anno fa aveva anche la più bassa assistenza territoriale, no? Tipo strutture intermedie, tipo assistenza domiciliare, eccetera, eccetera. Diciamo che in realtà in questi anni qualcosa è stato fatto, per esempio sono stati aperti ospedali di comunità, è stata potenziata l'assistenza domiciliare sanitaria, quella che ci dicevo prima. Peraltro sui medici, l'aggregazione dei medici, noi siamo in fase abbastanza... I dati che ci forniva Gino ieri in una nostra riunione era che il 30% dei medici fino all'anno scorso era organizzato nei gruppi di medicina, no? Certo, che è una percentuale abbastanza superiore alla media regionale. Quindi, malgrado questo, però, noi risultiamo in coda alle classifiche proprio perché c'è questo differenziale, non perché i servizi nel Polesine non funzionano assolutamente, no? Ci sono problemi da affrontare, bisogna potenziare tutta una serie di servizi, però è il bisogno che è molto alto, no? Rispetto alle altre province, quindi risultiamo. Del resto quella classifica lì dice anche che le altre due province, Alessandria e Rieti, se andiamo a vedere, io conosco qualcosa di Alessandria perché ho dei trascorsi in Piemonte, e Alessandria, che è penultima in classifica, ha il 27,5% di invecchiamento della popolazione. Rieti probabilmente deve essere considerata la Rovigo del Lazio, perché anche lei ha più del 25%. Quindi alla fine negli ultimi posti della classifica, al di là di problemi che ci possono essere su alcuni parametri, in realtà dove c'è l'invecchiamento alto c'è un bisogno alto di assistenza e ci sono alte spese sanitarie.
Ora, questo è un problema enorme perché rischia di far saltare il sistema sanitario nazionale, tutto questo. Allora, bisogna fare delle iniziative. Cioè, le iniziative sono le strutture nel territorio, domiciliarità, strutture intermedie, gruppi di medicina integrata, la medicina di iniziativa che prende in carico le persone malate e puntare forte sulla prevenzione. Queste sono le cose che dovremmo fare dappertutto a tappeto per salvare la salute della gente prima di tutto, ma anche i conti pubblici, che non è una cosa neanche tanto secondaria in questi tempi qua. Tra l'altro un altro aspetto è che purtroppo le pensioni comunque nella zona del Polesine non sono tra le più alte. Le pensioni, le quote... Ah sì, sì, ho tralasciato per brevità. Ma i due aspetti che incidono sulle malattie croniche sono l'invecchiamento e le cosiddette disuguaglianze in salute. Cioè chi ha bassi redditi e basse istruzioni è più portato ad ammalarsi e ad avere malattie croniche che non le persone che sono istruite e che hanno redditi alti, perché riescono naturalmente a fare più prevenzione, a fare più cure, eccetera. Quindi il Polesine è la provincia che ha le pensioni più basse, addirittura i redditi del lavoro anche più bassi della media nazionale, neanche del Veneto, nazionale, e un alto indice di disoccupazione anche. Tutti questi problemi che sono sociali in realtà confluiscono in quella che sono i cosiddetti determinanti di salute, cioè il sociale incide molto sulla situazione di salute, quindi è chiaro che bisogna fare delle azioni non solo sui servizi sanitari ma anche sul sociale, ed è chiaro secondo noi che speriamo finalmente si facciano i piani di zona, bisogna fare una grossa discussione partecipata sui progetti che verranno portati in realizzazione poi attraverso i piani di zona l'anno prossimo, spero. Siamo in chiusura, cosa possiamo dire? In conclusione due cose. Primo, il tema dell'invecchiamento non è un tema degli anziani, è un tema di tutti i cittadini e anche dei giovani, nel senso che se programmati bene gli interventi, l'invecchiamento può essere anche fonte di buona occupazione, chiaro? Quindi se si fa un piano regolatore, mettiamola così, sociale, piano regolatore sociale, di interventi programmati dal livello nazionale fin giù, regione, comuni, avremmo anche l'occasione per dare, ripeto, buona occupazione ai giovani e anche di qualità, perché occorrono anche figure professionali importanti. La seconda questione è che noi come pensionati non vogliamo abbassare la guardia su questi temi, non solo a livello veneto. Noi il 1° giugno eravamo in piazza a Roma, unitariamente, CGIL, CISL e UIL. Abbiamo una piattaforma che i 3 temi sono la previdenza, la salute, la sanità e la non autosufficienza. Abbiamo fatto questa manifestazione e abbiamo detto chiaramente che non finisce lì. Che senso, non avete avuto ancora una risposta comunque? No, anche perché il governo latita. Più che latitare è impegnato a trovare risorse già per qualcosa su cui si è impegnato, mi riferisco all'IVA. Figurarsi se ci dà delle risposte su questa cosa qua. Però voi insisterete. Però noi insisteremo, perché questo è una priorità e ripeto, la priorità al di là dei governi è questo piano regolatore, definire una programmazione di interventi per quanto riguarda l'invecchiamento e può essere un'occasione anche per l'occupazione dei più giovani. Io vi ringrazio, siete stati estremamente esplicativi entrambi, come sempre ringraziamo la SPCGIL della collaborazione. Voi conoscete che il fatto di guardare sul sito per trovare tutte le sedi che ci sono sul territorio dello SPCGIL, che possono rispondere alle vostre domande, farvi chiarezza sulla posizione pensionistica, insomma darvi una risposta alle varie problematiche di pensionati o pensionandi. Detto questo io vi ringrazio, vi saluto e ci vediamo domani.